A nome mio e del governo italiano le più sincere congratulazioni al presidente eletto degli Stati Uniti, Donald Trump. Il primo commento è quello di Giorgia Meloni. Sottolinea che Italia e Stati Uniti sono nazioni sorelle, legate da un'alleanza incrollabile, valori comuni e una storica amicizia. È un legame strategico che sono certa, ora rafforzeremo ancora di più. Intervengono entrambi i vicepremier. Auguri di buon lavoro al 47esimo presidente degli Stati Uniti, Donald Trump, scrive Antonio Tagliani. Lavoreremo al meglio con la nuova amministrazione, anche per il bene dell'Europa, dell'Africa e del Mediterraneo. Siamo amici degli Stati Uniti, è il nostro principale alleato sul palcoscenico internazionale. Matteo Salvini esulta e con un messaggio in inglese rivendica di avere sempre appoggiato Trump. Ribadisce la linea dura sull'immigrazione e torna ad attaccare quei giudici che, sostiene, ogni giorno smontano le leggi. E arrivano anche gli auguri del leader di 5 Stelle, che conosce personalmente Trump, essendo stato premier durante il suo primo mandato. Conte ricorda che le sfide che attendono gli Stati Uniti riguardano tutti. Fermare le guerre in corso, contrastare le violazioni del diritto umanitario internazionale, ma mette anche in guardia dalla spirale dei dazzi e contro dazzi. Matteo Renzi riconosce che Trump ha vinto in modo netto le elezioni americane. Spero che per l'Europa, aggiungi il leader di Italia Viva, sia il momento della sveglia. Anche Carlo Calenda, nome di azione, sollecita l'Europa. Se vuole esistere ancora nell'era Trump, faccia immediatamente un salto di qualità. Sono i rapporti strettissimi, consolidati, antichi. Il guardasigili ribadisce il forte legame tra Italia e Stati Uniti.